Si chiama Rivera delle Palme come lungomare e potrebbe quasi contenere metà degli abitanti della città. La Samb non è solo una squadra di calcio, ma è vissuta come un simbolo della comunità. L'affetto dei tifosi è entusiasmante e continua a manifestarsi con la canzone simbolo della marineria. Oggi il vecchio ballarin non se la passa molto bene. Dopo anni di abbandono e di incuria è diventato pericoloso.